visto che stasera siamo qui oltre a tanti sketch in cabaret, ho deciso di raccontarvi una storia scritta da me ed è intitolata La piccola fiammiferaia. Vediamo. Marco, che si fa? Sto raccontando la storia. Così, di due spontanee a volontà. Sì, sì. La piccola fiammiferaia. In un piccolo paese di montagna era Natale. Natale? C'è più il mese di agosto, sei villaggio. Era Natale dappertutto. Ci credo, magari Hai problemi? Mi piace il Natale. A chi non piace il Natale? Tutti quanti erano felici. Felici, non deficienti. La gente correva per le strade della città cantando Jingle bell, jingle bell. Tu hai che sei cantata? dai, fammi raccontare. Jingle bell, jingle bell. Se proprio vuoi darmi, perché non fai la piccola fiammiferaia? E perché non la fai una piccola fiammiferaia? Allora è una storia. Facciamo un gioco, fallo tu la piccola fiammiferaia. No, fine, devo farlo io. No, Raccontare la storia. racconti la storia prima la piccola. Ma io racconto la storia e poi la storia. Vabbè, faccio la piccola fiammiferaia. Ma la devo fare così. Mi vado a vestire. Vai, La piccola fiammiferaia. la piccola. Dai, però veloce. Muoviti. Marco! Non è tanto difficile. Lifting, Oh. Wow. Sono quasi pronta. Wow, il peggio. Lo schifo. Sì, aspetta, fammi capire il personaggio. Cioè, devo fare una piccola fiammiferaia. Questa è una bambina. È una bambina, dolce. È una bambina dolce e piccola. Io sono più metra. Non giovane. Vuoi fare? Il medesimo. Il me che? Il medesimo. Perché non parli italiano? Il me che? Immagini, buona parte. Il me che? Sì? Mati. Come si fa? Ascolta la storia e pronto. In questo paese. Aspetta, stai medesimando. No, normale. Guardate. La bambina, però un po'. Vai, sono pronto. In questo piccolo paese viveva questa bambina. E che bambina? Purtroppo la piccola era orfana. Oh no. Era Natale. Era orfana. Era orfano, sicuro. La storia che l'ha fatta. Appunto. Fatta io e gli faccio la bambina. Va. La piccola era orfana. La madre era morta di raffreddore durante il parto. Maronna. Durante la sagra della ricotta fu investito da uno schiacciasassi riducendolo in 4.979 pezzi. Praticamente è passata proprio una
d'acciaio. Facciamo una cosa, fatto una piccola fiammiferaia. Leggo io. Ma ce la fai? No, che era orfano, il padre, la mamma rimaneva a nome che i soldi La bambina allora, per guadagnarsi da vivere, vendeva fiammiferi. La bambina, non un canalista! Compratevi i miei fiammiferini! Sono piccoli e bellini! Iniziò l'inverno! Mamma mi marcio. Ma, Iniziamo con bene. questo termine uso l'ispirazione, Hai ragione. il quale era freddo, anzi freddissimo, freddo polare, di gelato. Diventò stracca. La piccola era così povera che non avendo nemmeno un cappotto per coprirsi, le venne un lieve cenno di raffreddore. La bambina. La bambina. Seguito da piccole puntine di catarro. Questo è il camionista. Servo la bambina. Aspetta. La piccola fiammiferaia vendeva i suoi fiammiferi e starnutiva e scatarrava e vendeva e celava e scatarrava e vendeva. Iniziò la primavera e come tutte le bambine la domenica era consuetudine andare al parco. Ma no! La piccola fiammiferaia preferiva continuare a vendere. Pure a primavera. Quando tutti andavano al parco. Ciao. Infatti, gli affari andavano molto bene. La piccina riusciva a guadagnare quasi 3 milioni al mese. Ma sei sicuro che vendete gli amici? Raggiungendo a volte anche 38 milioni. Ferma che sta cico per me. Cocaina! Una bambina! Compratevi le sigarettine Un bel giorno, Un bel giorno. come gli Ci sta un affari? bel giorno. Vabbè, Un bel giorno. siccome gli affari andavano molto bene, anche la piccola volle entrare al parco, ma mentre stava giocando sull'erba fu colta all'improvviso da un terribile prurito, prima sulle braccia, poi sulle gambe, a finire su tutto il corpo, provocandole prima molto fastidio e poi molto piacere. La piccola fiammiferaia, per incrementare i propri guadagni, si era comprata l'ocarina. Perché? L'ocarina, uno strumento a fiato. Questo è un trombone, l'ocarina. Come faccio a dire?
Come ti chiami? Fate fatto tu! Dove che hai? E tu non ce l'hai proprio i capelli! Perché mi dici una parola dolce? Una parola dolce? Ma che ne so! Viene! Il signore indispettito allora raccolse l'ocarina da terra e se la mise in tasca. La bimba, accortasi del furto, cercò di convincere il signore a restituirgli l'ocarina. Ma io! Guarda che ti faccio! Lo facevo! Era piccola ma non c'è fiammiferaia. Scusi signore, devo restituire la mia ocarina, altrimenti ti do tanti caccini. Allora il signore, dal dolce vicino della bimba, le ridiede l'ocarina, dove dalla tasca estrae un rasoio affilatissimo e iniziò a disegnarle sul volto della bambina un sorriso sempre più largo. Sempre più largo, più largo, più largo.